Benvenuti in questo nuovo video. Quando Newton vide la mela cadere sulla sua testa e disse: "Oddio, la mela è caduta", probabilmente il contadino lì a fianco lo avrà guardato strano, oppure gli avrà detto: "Certo che cade la mela, cosa hai scoperto di nuovo? Hai scoperto l'acqua calda?" No, aveva scoperto la gravità, aveva scoperto l'ovvio, aveva scoperto quello che già tutti vedevano, ma ne ha compreso le implicanze, il significato che c'era dietro a questa ovvietà. Vi faccio questo piccolo esempio perché nel mondo delle relazioni e dei sentimenti siamo in una situazione un po' simile. Non mi sto paragonando assolutamente a Newton. Intendo dire che in generale noi siamo in una situazione molto simile, ovvero se io vi dico i sentimenti, le emozioni, le relazioni ci portano dentro una dinamica che non siamo in grado di gestire. È lei che gestisce noi. Nella maggior parte dei casi e in maniera preponderante essa ci travolge e ci fa fare cose che magari non desideriamo nemmeno fare. La vostra risposta è ovvio, è normale, funziona così il mondo dei sentimenti. Vero, peccato che non ci soffermiamo su questa cosa e non andiamo a capire in maniera più profonda cosa vuol dire una cosa del genere. Ha un significato enorme perché questo elemento che è così importante, così fondamentale nella nostra vita, rimane occultato nell'ovvio. L'ovvio, cioè, certo, è normale che i sentimenti sono forti, lo sappiamo tutti. Sì, e quindi? Che si fa? Lasciamo così? Continuiamo a vivere a come ci capita? Faccio passare l'aereo. Anzi, l'elicottero, perché le macchine non facevano rumore. Dietro questa specifica situazione si nasconde un intero mondo ed è il mondo che come Vamore noi abbiamo esplorato con tanta attenzione in tutti questi anni. I sentimenti sono un qualcosa che ci trascende, è un qualcosa che ci travolge, che ci sposta dai nostri equilibri. Ecco che qui nasce tutto un mondo che è un mondo tendenzialmente conflittuale. Perché dico questo? Perché la cultura di oggi, la cultura nella quale siamo immersi normalmente, ci ripete come un disco rotto continuamente: tu hai il controllo della situazione, tu puoi gestire le cose, tu puoi gestire le tue energie sessuali, tu puoi gestire i tuoi sentimenti, tu puoi gestire la gelosia, puoi gestire tutte queste situazioni qui. Nella realtà non accade questo. Nella realtà noi siamo travolti da queste situazioni. Queste situazioni diventano più forti di noi. Quando ci innamoriamo, perdiamo i neuroni, non siamo più capaci di decidere di fare una cosa piuttosto che un'altra. E così succede anche quando questi sentimenti particolari si esprimono anche nella loro accezione negativa, quindi il possesso, la gelosia, le insicurezze, le paure connesse a questa intensità sono travolgenti, non sono gestibili semplicemente attraverso un processo razionale o un processo logico. Tutto questo è una rivelazione, eppure è ovvia, cioè tutti sappiamo che è così, ma nessuno ci pensa, è una cosa particolare. E io quando vedo corsi di un weekend che raccontano come gestire la gelosia, rimango sinceramente molto perplesso. Questo aspetto della vita è importante che sia così ed è importante che sia, come diciamo noi di Evamore, un mistero. La bellezza del sentimento, la bellezza della partecipazione alla vita con i sentimenti, con tutte queste parti, è un processo che va bene che sia così, è importante che sia vissuto con questo trasporto, che ci si venga travolti, perché diversamente tutto diventerebbe piatto, diventerebbe triste, nemmeno divertente alla fine vivere un mondo di sentimenti nel quale è tutto determinato e basta che noi decidiamo una cosa e questa cambia. La bellezza di questo imprevisto, di questi elementi che subentrano nella nostra vita, a volte anche a gamba tesa, e ci spostano completamente negli equilibri, è parte del fascino della vita, dell'essere qui. È anche vero che questo ci può portare a vivere dei grandi disagi, portare a vivere scelte che non avremmo mai voluto fare, ci possono portare in situazioni a volte tragiche. Dov'è il punto di questo processo che ci può interessare, perlomeno nella condivisione della ricerca che noi abbiamo fatto? Il punto è: questi elementi non possono essere gestiti, ma come piace dire a noi, possono essere navigati. È come se i sentimenti fossero un mare che ha le sue onde, le sue tempeste, ha i suoi momenti di piatta, ha i suoi momenti dove è leggermente agitato ma non troppo, e in questo noi con la nostra barchetta ci navighiamo dentro, e nel navigare in questo mare possiamo trovare delle condizioni nelle quali è molto semplice percorrere la direzione che noi desideriamo,
apro una parentesi, sapere in che direzione noi stiamo andando non è un dettaglio, è molto importante definirlo nel mondo dei sentimenti e delle relazioni, proprio perché se non sappiamo dove stiamo andando e continuiamo a vivere nel non so cosa voglio in questo particolare mondo dei sentimenti e delle relazioni, ci troviamo sovente a girare in tondo con la barchetta pensando di fare centinaia di chilometri. Una direzione certo ci serve ed è fondamentale, ma quello che scopriamo e constatiamo nel mare non sempre possiamo andare dove vogliamo. Quando si alzano troppo le onde e vanno in una direzione diversa dalla nostra, certo, noi non riusciamo ad andare dove vogliamo. Ma questa è la bellezza del mare. Quello che per noi è importante, ed è quello che impariamo a fare navigando, è quello di assecondare sapendo dove vogliamo andare. Quindi facendoci spostare, ma sapendo che il prima possibile riprenderemo la direzione che noi abbiamo cercato nel tempo. Questo elemento, che è un elemento che ci porta a riflettere su come funzionano questi meccanismi, ci dà anche la possibilità di viverli completamente, quindi lasciarci prendere da questo meccanismo e al tempo stesso determinare in un certo modo comportamenti, di movimenti, di prospettive, di logiche, di appoggi nel mondo delle relazioni che noi viviamo, che ci permettono di sostenere quanto sta accadendo attraverso anche una nostra, diciamo così, strategia di navigazione personale, che ci può permettere di vivere nella parte più bella di questo travolgimento, cioè fare in modo che questo trasporto dei sentimenti ci porti verso la felicità che noi desideriamo e non diventa costantemente una tombola nella quale possiamo vivere magari bene o magari invece vivere un disastro cosmico che ci porterà a inevitabili tragedie, difficoltà e disagi, eccetera, eccetera. Tutto questo mondo particolare, che è quello che ci dice che metà di noi riesce a gestire le cose, metà di noi non riesce a gestire, e queste due metà si invadono l'una con l'altra. In alcuni momenti il sentimento è talmente forte che non riusciamo a gestire assolutamente niente, in altri momenti il sentimento diventa un rumore di fondo, sì c'è ma non è così forte, che ci permette di gestire quasi completamente noi la situazione. In tutto questo c'è un'oscillazione, sono un po' le onde del mare di cui vi parlavo prima. È importante sapere questo dettaglio ed è quello che sovente io nelle chiacchierate che faccio con le persone mi rendo conto che manca sempre, ma perché proprio manca nell'educazione. Questo dovrebbe essere insegnato anche da quando siamo bambini. Quando le persone mi parlano, mi dicono ecco devo gestire questo sentimento, sono geloso ma devo gestire la mia gelosia, ma no, non la puoi gestire la tua gelosia, la gelosia ti travolgerà. Il problema è perché sei arrivato lì. Sei arrivato lì per scelta e quindi stai vivendo la gelosia come un processo di trasformazione, o sei arrivato alla gelosia semplicemente perché ti è caduta addosso? Perché pensavi di avere un rapporto con una persona che tutto sommato non ti dava nessun tipo di problema e poi invece quando questa persona ha cominciato a interessarsi a qualcun altro sei impazzito. E questo è il problema. Quindi strategia nella navigazione significa proprio costruire i risultati e anche la tangente con la quale noi entriamo in contatto con questa intensità. Se stiamo iniziando una relazione con qualcuno, non possiamo pensare che questa relazione sarà superficiale, o una relazione di sesso e basta, perché è quasi impossibile fare una cosa del genere. Cioè sì, si può andare in un club con persone mascherate e si possono vivere delle cose, ma da questo punto di vista non cambia il risultato. Quello che cambia è quello che noi processiamo al nostro interno. È questo che fa la differenza. Questo elemento che vi ho portato e che è così importante nella nostra vita proprio perché la stravolge, la cambia, è un elemento che poi quando viene a contatto con noi ci trasforma, ci muove, ci sposta dai nostri equilibri, porta a una prospettiva di comportamenti alquanto curiosi. Ci sono persone che non si avvicinano a questa situazione in nessun modo, si convincono di vivere relazioni e sentimenti, ma di fatto non ci entrano mai del tutto dentro, non si fanno mai coinvolgere in questa dimensione, hanno un approccio iniziale e poi fuggono, si allontanano perché sentono istintivamente il movimento che sta salendo, che sta cominciando a travolgerli, e loro in questo caso si ritirano, si scappano e si nascondono ed evitano di essere portati troppo dentro
questa cosa e quindi di fatto alternano le relazioni o il contatto con le persone con cui hanno qualche tipo di relazione in modo da non tenere mai un tono troppo alto. Questo è un modo senz'altro per affrontare questo tipo di possibilità di condizione che può capitare. Certo è un po' triste perché poi alla fine non ci permette mai di andare veramente fino in fondo a conoscere noi stessi e ad esplorare la bellezza di un sentimento importante. Dall'altra parte ci sono i comportamenti opposti, che sono comportamenti nel quale le persone passano da un travolgimento all'altro. Ogni volta che iniziano una relazione vengono stravolte completamente dalla situazione, vengono rapite, dimenticano tutto quello che fino a quel momento hanno detto, hanno pensato di fare, vengono completamente ribaltate da questa cosa, sono sostanzialmente in balia delle onde ed ecco che questo tipo di situazione diventa, diciamo, l'effetto esattamente opposto e a volte può capitare che in questa tipologia di persone nasca poi intorno un alone di inaffidabilità che non ha niente di reale, non è così. Queste persone non hanno appunto una strategia di navigazione, quindi vengono semplicemente travolte dal clima che in quel momento incontrano e quindi se il sentimento per loro è per loro natura, per carattere, per caratteristiche sempre molto travolgente, si troveranno sempre in un mare agitato e quindi non riusciranno mai a determinare una direzione, ma saranno sempre condotti da quello che accade. In tutto questo c'è un mondo di vie di mezzo nelle quali appunto sovente sento raccontare ma voglio vivere questa relazione con te con il piacere dello scambio ma senza essere troppo coinvolto. Ok, si può anche provare, ma di fatto si deve cadere in uno di questi due estremi, quindi o alla fine questa cosa non è vera e quindi si viene travolti dal sentimento e significa che poi ci si trova un sentimento che non si voleva addosso, oppure bisogna scappare, bisogna fuggire, quindi quando inizia a esserci un po' di interessamento, di travolgimento, ecco che bisogna immediatamente allontanarsi e tutto questo porta a dei comportamenti che sono abbastanza bizzarri. Quello che invece noi come Evamore proponiamo è quello di entrare in questo mondo cercando di comprendere dove stiamo andando e dove vogliamo andare. Per fare questo occorrono degli elementi, occorre una maggiore comprensione e una maggiore conoscenza anche di noi stessi. Questo lo possiamo fare sia attraverso queste esperienze, cercando di utilizzare il buono di ogni esperienza per non ripeterla, quindi per fare in modo che questi elementi che ci hanno portato magari a fare cose che non volevamo fare ci ha dato senz'altro degli elementi di comprensione di noi stessi e quindi sappiamo e cominciamo ad esplorare i nostri limiti, i nostri confini, le nostre frontiere nelle quali poi noi non riusciamo più a gestire la situazione e un po' alla volta impariamo in questo senso a navigare meglio. Vuol dire mi faccio un po' trasportare ma al tempo stesso tengo una direzione, c'è un modo e un equilibrio nel quale possiamo essere completamente coinvolti e al tempo stesso non perdere completamente la bussola. Questo come Vamore sappiamo, abbiamo imparato, esplorato i modi di poterlo fare, è un modo di vivere che troviamo essere migliore perché ci permette di non essere completamente immuni da difficoltà, contraddizioni, momenti anche non semplici e momenti nei quali non riusciamo a gestire le cose. Ma nel tempo questa parte si riduce mantenendo invece tutta l'intensità, quindi l'intensità e la bellezza dell'essere travolti da un sentimento rimane all'interno di questo meccanismo e attraverso questo meccanismo di maggiore comprensione, quindi strategia di navigazione, riusciamo ad evitare le acque torbide, cioè quelle acque che invece ci portano verso situazioni difficili. Quindi un po' alla volta goderci la bellezza di questa cosa e meno la difficoltà. Tutto questo è parte anche un po' della nostra conoscenza che condivideremo probabilmente anche in videocorsi. Condividiamo senz'altro questa esperienza nella sharing room, quindi in questa modalità di scambio diretto con voi che si può fare attraverso il sito evamore.org, nella sezione consulenze ci potete contattare, dove è possibile cerchiamo di condividere il modo, la strategia, le modalità per determinare una strategia che ci possono permettere di superare questa ovvietà, cioè il fatto che i sentimenti sono più forti di noi. Se riusciamo a partire da lì e a comprendere questo passo fondamentale e non credere che invece noi siamo più forti dei sentimenti, beh, intanto facciamo un atto di umiltà verso la vita,
la rispettiamo e al tempo stesso iniziamo a capire meglio come funziona, come funzioniamo noi e come funzionano questi processi, in modo tale da poterli navigare sempre meglio e anche un giorno con le onde molto alte essere degli ottimi navigatori e mantenere sempre la nostra direzione. Spero che questo video vi sia piaciuto, se vi è piaciuto mettete un like, commentate e ci vediamo al prossimo video.